questo maledetto pesa, anche era morto questo posto qui finalmente quell'ignobile musicista ha avuto quello che si meritava si, ci siamo liberati di mio marito e adesso il nostro amore potrebbe essere vissuto in tutta libertà forza, andiamo a farci un drink? andiamo chiedimi tutto quello che vuoi, tanto non ci sarà più nessuno a contrastare il nostro amore bili ignobili amanti, pensavate di avermi ammazzato con un paio di drogate ma la mia vendetta, sarà terribile felice brindisi, cari amanti ma tu non eri morto il banale trucco dell'arma da fuoco nascosta nella custodia di violino ma con chi credi di avere a che fare? le nostre vergate non ti sono bastate, finirai all'inferno ma no, ma no, le vostre bastonate vi hanno insalito anzi, sono qui per accompagnare il vostro amore con un po' e musica come Daddy Tort, il nostro amore merita solo musica peccato che non sapevano che anche la musica bruci deve un po' Grazie a tutti.